Desi ... Vabbè Vabbè E intuovante Vabbè Vabbè una bella, una bella, una bella me and a girl, so, I'm thinking of a girl for a long time, I'm thinking of a little come la daponti come la daponti Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. Fa! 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 No a me guli vedderei di come eserci, mera. Molla usata, come va a andare da? Fa! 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 Grazie a tutti.